in questo nuovo video. In questo video 2 ricette vegan ottime per un post workout, pre-workout o quando preferite. Si cucinano velocemente, bastano pochi ingredienti, ma andiamo subito in cucina a vedere queste ottime ricette vegan. La prima cosa da fare è frullare della frutta secca, tra cui mandorle, arachidi e nocciole. Aggiungi a scelta del cacao magro, cannella o proteine in polvere. Aggiungi dei datteri e delle bacche di goji. Con l'impasto ottenuto crea le tue palline. Io ne ho ottenute circa 18 con un diametro di circa 2 cm. A questo punto conservali in frigo o in freezer. Piccolo suggerimento, tieni la porzione che devi mangiare in freezer per circa 15 minuti. Le palline assumeranno una consistenza davvero spettacolare. Frulla dei fiocchi d'avena o usa della farina d'avena se preferisci. Sbuccia 2 banane e schiacciale fino ad ottenere un impasto cremoso ed omogeneo. Aggiungi del cacao magro, della cannella o proteine in polvere se preferisci. Versa l'impasto in una ciotola e aggiungi 50 g di noci. (80 g di uva passa) e della farina di cocco. Quindi aggiungi 200 g di avena e mixa tutto insieme. Aggiungi del latte di soia per rendere più fluido l'impasto. Prepara una teglia con della carta da forno, quindi crea i tuoi biscotti con la forma che preferisci. Infine metti in forno a 180 gradi per circa 25-30 minuti. Questo è tutto ragazzi, come sempre se avete gradito questo video mettete mi piace o commentate qua sotto. Avrete notato che ultimamente sto pubblicando molti meno video o comunque con una frequenza più bassa. Questo perché sono piuttosto preso con gli allenamenti in vista del prossimo impegno agonistico che è a fine luglio, quindi ho veramente le ore contate. Grazie come sempre del supporto ragazzi e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!